La pioggia porta con sé un odore strano. Sotto la coltre di grigio ogni movimento sembra stilizzato. Il mondo sembra aver abbassato il volume e forse qualche cosa comincia a farsi strada attraverso la nuvola che ha preso il posto del mio cervello. Forse sono solo sequenze annacquate di un film sonoro recitato da attori muti. Forse sono pile di libri ammuffiti, tenuti in migliaia di soffitte. Ma ogni cosa è deformata e dilatata dal tempo. Il grigio rende le ore infinite e indefinibili, distorte fino a sconfinare. La ruggine rimane sulle mie mani mentre tento di liberare la ruota del carro dal fango. Il sole rimane silenzioso, nascosto dietro le nuvole. Della pioggia non rimane che qualche goccia che cade lentamente dalle grondaie. Ora dovrebbe essere più facile riuscire a sentire qualcosa, ma tutto continua a rimanere sospeso a mezz'aria. Zitto, ma non muto. E la tensione di ogni piccolo oggetto che aspetta mi tiene quasi ipnotizzato a girare continuamente intorno al palazzo.